Io amo Paolo, l'ho sempre amato Isabella, ti prego ascoltami, tu devi aiutarmi, io non posso, non voglio restare nemmeno un minuto in più con quell'essere che tutti chiamano mio marito, ho deciso, ho scritto al nostro padre, voglio che chieda al Papa l'annullamento del matrimonio, dopo tutto io sono stata ingannata Isabella, tu lo sai, il matrimonio non è valido, io ho sposato Paolo, non Gianciotto, e allora che sia lui o nessun altro, io lo amo Isabella, l'ho sempre amato, capisci, capisci, quante volte l'ho sognato, quante volte l'ho maggiorata, che non avrei più pensato a lui, quante volte ho rinnegato quello che ho desiderato, basta, non ne posso proprio più, la mia vita è la mia vita e non sarà un inganno a farmi perdere l'amore che ho per lui, vincerò la sorte che mi ha fatto disperare, vincerò questa tremenda malattia, pregherò che il cielo passi in fretta e che la notte sulla notte, un'altra notte, poi mi dia, fino a quando questa mia speranza non diventerà certezza che giustizia ci sarà, una donna sola non può vincere se il cielo non l'aiuta il cielo, sento che con me ho raggiunto il tempo di lottare con tutte le mie forze, questa volta lotterò